Come sappiamo, nelle scorse settimane molto scalpore lo ha fatto Swatch assieme ad Omega e il loro Mousse Watch, ovvero quello Speedmaster in plastica realizzato da Swatch in collaborazione naturalmente con Omega. Entrambe fanno parte del gruppo Swatch ed è chiaro che una collaborazione di questo tipo non soltanto è prevedibile, sebbene poi le linee di questo orologio abbiano un po' diviso gli appassionati, ma in ogni caso anche del tutto plausibile e, se vogliamo, anche simpatica, un'operazione che di sicuro ha rilanciato o comunque ha lanciato per la prima volta tra i neofiti o tra i più giovani l'immagine e l'iconicità dello Speedmaster. Ma le collaborazioni tra grandi aziende non sono certamente una novità. Omega e Swatch forse sono soltanto l'ultima incarnazione di questo modo di fare, di questo speciale tipo di marketing, ma le collaborazioni tra aziende più economiche e aziende di lusso invece ci sono sempre state, anche nel mondo dell'abbigliamento o delle calzature. Insomma, niente di nuovo sotto il sole, ma è chiaro che per noi appassionati una collaborazione tra Swatch e Omega non poteva passare inosservata. Le collaborazioni tra grandi maison nel mondo dell'orologeria però non si fermano sicuramente ad Omega, ed è ciò di cui vi voglio parlare in questo video, ma anche nel video di venerdì prossimo, ma tra pochi secondi, come sempre, dopo la sigla. Iniziamo. Insomma, Omega ha realizzato questo Swatch di plastica, questo Speedmaster che non è uno Speedmaster, questo Moonwatch che non è un Moonwatch, ovvero l'orologio della luna, bensì un Mousse Watch, ovvero l'orologio di Swatch, con le linee naturalmente dello Speedmaster, forse abusando un po' del nome Omega e del nome Speedmaster, almeno secondo il mio punto di vista, ma realizzando comunque un orologio simpatico di plastica e al quarzo. Questa è Omega, criticata o meno dagli appassionati, credo che abbia di sicuro indovinato la strategia di marketing, quantomeno perché questi Mousse Watch sono comunque difficili da reperire e forse questo contribuisce all'immagine del brand. Ma c'è un'altra maison che peraltro è considerata di altissima orologeria, ovvero Franck Muller, che si è già cimentata in qualcosa di simile e secondo me molto più pacchiano. Esistono infatti delle collaborazioni tra Franck Muller e Roberto Cavalli per degli orologi al quarzo, ma dal gusto potrei dire improbabile. Nel mondo dell'alta moda Roberto Cavalli non è certamente nuovo, ha gusti estrosi, è qualcosa di molto particolare che da sempre contraddistingue il brand. Ecco, Franck Muller nel mondo dell'alta orologeria non è da meno, per esempio con il suo famosissimo Casablanca, che ha sempre un po' rotto le linee, peraltro a mio avviso anche molto imitato da sempre da diversi marchi, secondo me anche Richard Mille, quantomeno le forme di questi particolari orologi sono molto imitate da tante altre maison. Ecco, se uniamo l'estro di Roberto Cavalli assieme a Franck Muller per realizzare degli orologi economici e al quarzo, ne esce qualcosa di particolare. Franck Muller non è una maison di altissima orologeria storica, però si è sempre contraddistinta per il suo grande estro, come abbiamo appena detto, ma anche per la bellezza di determinati orologi, l'iconicità di determinate forme, come appunto il Casablanca. Franck Muller tuttavia nasce soltanto nel 1958, soltanto per non citare quelle grandi maison nate nel 1700 o nel 1800 o comunque agli inizi del Novecento. Franck Muller invece nasce alla Chaux de Fonds nel 1958 e poi diventa un indipendente vero e proprio. Collabora infatti con Andersen tra il 1980 e il 1984 e poi tra i collezionisti diventa molto famoso per la sua grande abilità nel restaurare antichi orologi. Diventerà famoso con il nome di maestro delle complicazioni proprio per la sua grande abilità di orologiaio nel 92
92 presenterà il suo primo orologio e venderà 600 esemplari soltanto in quell'anno, per poi vendere 36.000 orologi già nel 2001. L'azienda naturalmente si espande, i dipendenti diventano 300 e nasce il mito di Frank Muller che tutti oggi conosciamo. Ecco, tutto questo unito poi a quella che è invece la moda di Roberto Cavalli, piaccia o meno, insomma, unendo Frank Muller a quest'ultimo, ecco che ancora prima del Moosewatch, ancora prima di Omega e Swatch, nasce qualcosa di particolare, per così dire, che naturalmente ha lo scopo di unire due marchi così importanti ognuno nel proprio settore per dar vita a qualcosa che probabilmente ha poco a che fare con l'orologeria e più con il marketing. In questo video non ho l'intenzione di denigrare o criticare un orologio di questo tipo, anche perché nasce, come abbiamo detto, per uno scopo ben preciso, e cioè quello di non realizzare un orologio per gli appassionati, bensì un orologio alla moda, per così dire, un accessorio fashion che appunto riporta il marchio di Roberto Cavalli e che vuole ergersi ad orologio per gli appassionati citando il nome di Frank Muller. Ma tutto questo non ha a che vedere con l'orologeria per l'appunto, ma con il marketing, e questo credo sia indubbio. E lo scopo è quello di confrontare questa operazione con quella di Omega e Swatch, che invece fanno parte entrambe dell'orologeria. Omega dell'alta orologeria industriale, per così dire, e Swatch invece un'importantissima azienda al cui interno c'è naturalmente Omega e che negli anni 90 ha contribuito a rilanciare l'orologeria dopo la grande crisi del quarzo degli anni 70 e 80 che tutti conosciamo. Sono operazioni queste che possono essere equiparate? Io credo di sì, anche se lo scopo pare essere diverso, alla fine credo che sia soltanto uno e l'unico comune denominatore sia appunto il marketing. Che questo sia un bene o un male non possiamo dirlo, alcune volte porta a qualcosa di bello, di apprezzabile, quantomeno da un punto di vista del design, altre volte forse un po' meno, ma questo sta anche a voi dirlo, magari qui sotto nei commenti di questo video, così da parlarne assieme come sempre. Grazie per essere stati con me nella nostra stanza degli orologi anche in questa puntata. Se volete iscrivetevi, noi invece ci rivediamo venerdì per un nuovo video qui su TOC. Ciao!